Musica Dai, ridi che si arrabbia Basta Ho detto basta Vieni, vieni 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 Ma il mio Si vede per rubare l'anima Sei andato con quello? L'hai vista bene? Prova soltanto a immaginare, Augusto Se tu fossi solo Senza noi quattro Per la prima volta nella tua vita potresti pensare a te stesso Da uomo a uomo Perché deve velenarti l'esistenza per noi? Guarda che mi ci metto anch'io Ti voglio molto bene, Augusto Sei l'unico e tu lo sai Per questo voglio che tu sia libero E mi pare di aver scoperto il modo Proprio adesso Giulia! Giulia! Aiuto, aiuto Giulia! Aiutami! Giulia! Giulia! Hei! père! Gisela! Oh! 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 Grazie a tutti.